Allora, stiamo parlando di anziani che si sentono utili per la società, sono utili per la società perché sono magari pensionati ma sono estremamente attivi e potrebbero essere coinvolti nel sistema ancora produttivo anche per poter avere ulteriori entrate economiche, vero professore, che a volte sono indispensabili perché, come diceva il coordinatore del CUPLA, ci sono pensionati che con le situazioni attuali non riescono neanche a sopravvivere, per cui a volte alcuni danno un aiuto alla famiglia, a volte invece devono essere supportati dalla famiglia e non sono assolutamente autonomi. Anche in proiezione futura, perché noi guardiamo le problematiche qui e ora, tipico del nostro paese, mai senza proiettarsi in avanti, con tutta la generazione che andrà in pensione con delle pensioni molto molto basse, diventerà sempre più importante questo, no? Sì. Io quello che sto proponendo ovviamente ha un nome e cognome, cioè noi siamo abituati al welfare, cioè al sistema di aiuto alle parti deboli della popolazione, al welfare che non deve essere più assistenziale, deve essere più generativo, però non abbiamo ancora fatto il passaggio al welfare produttivo, e mi spiego. E se un cittadino riceve un beneficio dello Stato, chiamiamolo Stato, certo, comprendendo dentro tutto, no? È anche giusto che lo riceva in termini di scambio. Come diceva Kennedy, cos'è che posso fare io per lo Stato, il quale mi dà un aiuto, per esempio, per pagare le bollette? Perché se lo Stato mi dà solo l'aiuto per pagare le bollette, non fa altro che confermare la mia povertà. Se invece in cambio delle bollette che mi paga mi chiede qualcosa, voi capite che cambia proprio il ruolo del cittadino e anche il ruolo dello Stato. Il cittadino ha diritto di poter offrire qualcosa in cambio di ciò che riceve. Però il cittadino dice: io ho già dato e ho pagato a caro prezzo quello che sto ricevendo. Gli stati di povertà non hanno già dato, la popolazione povera non ha già dato. Il rischio per noi nel futuro è che ci sia una popolazione povera che viene standardizzata a essere povera e va aiutata tutta la vita. Assolutamente. Quindi chi riesce ancora a dare che possa avere una piccola remunerazione, riconoscimento per quel che dare, però venga in qualche modo istituzionalizzato. Il welfare produttivo significa che va fatto il welfare, cioè vanno aiutate le persone, ma la persona che ha bisogno dell'idraulico perché è anziano e non ce la fa, ma anche l'aiuto per i figli. Riceve l'aiuto perché si manda l'anziano, ma non necessariamente deve essere una cosa priva di valore economico. Non so se è chiaro. Certo, sì, no, ma per me è chiarissimo. Io sto non pensando vorrei entrare in discorsi politici inadeguati in questo momento, ma la differenza è tra il reddito di cittadinanza come benefit e il reddito di cittadinanza in cambio di una presenza lavorativa nelle nostre Ma come dovrebbe comunità. essere? Cioè ricevi questi soldi, dai un aiuto, fai qualche cosa per la società. Devi dare qualcosa. Io naturalmente nessuno dice che devi dare qualcosa che ti rovina la vita o che ti obbliga o che ti fa star male. Però un minimo di disponibilità e di scambio ci vuole, sì, perché va bene anche per la persona di fare uno scambio. Infatti volevo dire, ma anche perché migliora la vita anche a chi riceve, mentre oggi siamo abituati che c'è il 10% di popolazione definita ufficialmente come povera e a quelli bisogna dare, Siamo arrivati al punto che bisogna dare anche ai giovani fino a 40 anni solo perché non hanno un lavoro. E dopo, come in Veneto, magari non si riesce a trovare certi tipi di lavoratori. Bisogna che cambiamo un po', con la pandemia è emerso questo discorso che ciò che dobbiamo dare come cittadini non è solo ciò che diamo formalmente nel periodo dell'attività lavorativa, ma può essere anche uno scambio equo in cambio di qualche risorsa in più nel periodo dell'età anziana. Certo, sì. Allora, se nei quartieri in particolare o nei piccoli comuni nascessero queste comunità di produttori di risorse anziani, queste comunità, se fossero abbandonate a se stesse, diventerebbero un'attività economica normale. Associazioni, esatto. Ma se fossero controllate e gestite e garantite dagli enti pubblici,
l'ente pubblico sarebbe in grado di dire no, tu stai esagerando, ma questo diventa un passaggio molto difficile. Culturale, molto difficile. Non solo culturale, anche organizzativo, quando poi si mette in mezzo l'ente pubblico, lo Stato e il fisco e tutto quello che ne consegue Non vorrei dire, ma le innovazioni che sta facendo l'attuale governo le sta facendo una persona anziana? Cioè gli anziani possono essere innovatori molto più dei giovani in certi campi. No, stavo pensando appunto alla parte istituzionalizzante che rende tutto complicato, perché quando vediamo che entra l'istituzione, lo Stato, tutto, a quel punto le persone nuovamente non ricorrerebbero più allo Stato per avere l'idraulico, ma vanno dal nonno e dicono perché succede questo per bypassare. Se dovessero anche pagarlo il nonno cambia e il nonno poi gli può regalare quello che vuole. Certo. È il riconoscimento che cambierebbe la cittadinanza. Certo, no, ma sono d'accordo, è il passaggio di istituzionalizzarlo che la vedo sempre tanto difficile. I nonni come la pensano? No, io sono un nonno e posso dire che il pensionato di un lavoratore autonomo non chiude mai la bottega, perché aiuta il figlio, è sempre attivo. Ma c'è la partita IVA anche continua ad avere anche la partita IVA, quindi continua. Io personalmente ho fatto 57 anni di partita IVA, quindi lasciamo proprio quando è giusto dare spazio ai giovani o ai figli, insomma, ecco. Però il mio ruolo è anche difendere chi ha meno di noi, e visto che l'invecchiamento demografico in Europa continua a emergere e nel 2060 saremo 2 lavoratori e 1 pensionato, quindi 1/3 saremo tutti pensionati. E vorrei andare proprio sulla difesa, la prevenzione e prevenire. Prevenire cosa? Intanto fare un tavolo di concertazione periodico, diciamo, con le istituzioni, per vedere anche le rette delle RSA, ad esempio, aiutare anche le RSA, perché sono in difficoltà in questo momento, sono in difficoltà per tanti motivi, per i costi, ma anche perché non hanno personale specializzato, e noi paghiamo il reddito di cittadinanza a gente che non lavora, e siamo in difficoltà sia sulle aziende sia su certi enti a reperire persone che vengono a lavorare. Basta fare dei corsi di specializzazione e poi si rientra sul lavoro, non dare i soldi senza fare niente, secondo il mio punto di vista. Comunque non voglio polemizzare con chi ha meno di noi oppure chi ha diritto o cose del genere. Però io continuo a difendere chi ha bisogno e chi è in difficoltà. Proprio per questo che l'invecchiamento è sempre di più, che è uno dei più alti d'Italia e del mondo, d'Europa, insomma, qua nel Veneto siamo. E è vero che la vita si è allungata fino a 80 e anche più anni, però dai 75 anni termina la vita, diciamo, in salute. Quindi dopo si creano tutte le e quindi iniziamo le criticità salutari. E proprio per questo io dico, facciamo una mappatura dell'anziano solo, che non esiste, per capire, per dare un sollievo, per vedere. Ma il sindacato dei pensionati, lavoratori non autonomi, l'ha fatto questa cosa qua? Ci sono dati ma non anche. deve essere pensionato, dovrebbero essere i comuni che lo fanno, perché come si fa a entrare, si fa presto fare, però dopo bisogna agire, quindi deve essere una cosa fatta comune e associazioni, e collaborare e trovare un metodo di trovare risorse per adeguare anche queste persone. Ad esempio, nel 2060 saremo tantissimi anziani. Le nostre abitazioni sono adeguate per l'anziano? Le nostre abitazioni, per esempio, sono state fatte negli anni 60, quando che la casa doveva essere grande, 5 camere, 2 bagni, 3 bagni, scantinati, sottotetti, mansarde e così via. L'ANAP sta già provvedendo a questo. Oggi stiamo valutando proprio di ristrutturare, oppure vedere sui piani regolatori di costruire delle location adeguate all'anziano, flessibili, veloci anche da entrarsi e uscire, con tutti quanti i suoi comfort. Questo è vedere e prevenire il futuro.
E noi stiamo lavorando proprio in questo punto. Certo, sì, infatti c'è l'ANAP che è venuta a parlare. Esattamente, proprio in questa linea noi siamo in prima linea, tanto è vero che mercoledì facciamo un convegno proprio su queste cose. Ecco, poi un'altra cosa che io ci tengo a dire è questo, che abbiamo bisogno di essere, come si dice, sul tavolo delle trattazioni, perché entrare sulle famiglie, sui bisogni, noi lo facciamo per esigenze di lavoro o di categoria, però è difficile se non siamo concordati. E non credo che neanche la politica possa farla da solo se non hanno anche le nostre esperienze. Ecco, io qua le interrompo, chiedo al professore che figura super partes. Quanto dice il coordinatore? Io lo vedo che esiste con i sindacati CGL, pensionati SPI, FNP, CISL, WILP, pensionati WIL, quindi grandi sindacati a livello unitario, questo lo fanno. Quello che me la lascia senza parole è che dico, tanto pensionato da una parte, pensionato dall'altra, anziano da una parte o dall'altra, unitevi anche con gli autonomi e cercate di fare il sistema unico, perché quello che dice il coordinatore è quello che da tantissimo tempo stanno facendo gli altri sindacati. Sì. Quindi c'è anche un sistema, secondo me, nel nostro paese dove ognuno ha il proprio orticello, no? È come dire, gli industriali da una parte, ma ci sono i grandi, piccoli industriali, medi industriali, grandi, poi sostanzialmente la massa è quella, però mettetevi a livello unitario, no? Conf, tante associazioni di categoria, perché poi tanto è la stessa cosa, ma sono tutti quanti sparpagliati. La sostanza è quella, anziano sei, che tu appartenga a una categoria o all'altra, mettetevi insieme, insomma, cercatevi di far massa critica, tanti siete, otterrete qualcosa, visto che lei stesso dice i decisori, poi non è che sono così giovani. Io rispondo qui abbiamo presente in studio un'associazione di associazioni. Di associazioni, certo. Cioè è un primo esempio molto importante del fatto che evidentemente quello che si può fare con un pezzo di un sindacato che è anziano, se fatto con un coordinamento tra gruppi di anziani, si ottiene di più e certo, meglio, è quello che dico anch'io. Che è poi la Unitevi logica con gli altri, no? dell'aggregazione. Quindi l'esempio che lei ha davanti è esattamente l'esempio del fatto che gli anziani sono in trincea per guardare al futuro. Però sono scissi. No, perché questo è l'esempio proprio di una... Sì, ma sono tutte partite IVA, ex partite IVA, mentre dall'altra abbiamo... No, sono mica tutte solo partite IVA. Solo partite IVA noi siamo. Ah, unicamente. Tutti partite IVA. Però è il primo passo per cominciare a... No, ma allora mi dica, perché non vi mettete insieme agli altri sindacati che hanno milioni di iscritti? Volevo terminare perché una grande conquista a livello nazionale, abbiamo fatto... praticamente accordi con l'ANCI, abbiamo fatto protocollo d'intesa con l'ANCI, abbiamo fatto già dei contatti con CGL e CISL, in modo che stiamo andando su questa direzione, perché è la direzione, perché dopo pandemia siamo costretti a unirsi. Ecco, perché sennò l'orticello deve finire, noi dobbiamo lavorare compatti per il bene comune e dobbiamo fare squadra, non dare contro, collaborare. Sono convinto che anche la politica, se noi siamo collaborativi, ci ascoltano e ci danno una mano, perché anche loro hanno bisogno di noi. Chiaro. È solo una questione, qui torno al professore, è solo una questione economica secondo lei? Perché io riflettevo quello quanto lei aveva detto, che allora, il pensionato che sa lavorare, che ancora può mettere le mani in pasta, tra virgolette, è sufficientemente attento, sveglio, diciamo così, e si procura il lavoro. Come dicevo, io ho 55 anni di partita IVA e se lo procura, non ha bisogno, anzi non vuole essere istituzionalizzato, se riesce a ottenere una remunerazione congrua per altre vie e colori, lo fa benissimo ed è molto più contento. Quello invece che è in difficoltà, che ha una pensione bassa e che non è autosufficiente o ha delle grosse difficoltà per ancora essere attivo, non può neanche più mettersi in gioco. Per cui già si creano queste situazioni qua. Non è detto però. Allora, ma molti sono qui in questa situazione perché molti anziani, soprattutto chi non viene da certe professioni,
ha dei livelli di decadimento anche di un certo tipo, purtroppo, no? Anche le donne poi, tra l'altro. Le cito, appunto stavo per dirlo io, le cito un esempio però lampante. Negli ultimi 20 anni, da quando le donne hanno cominciato a dimostrare che erogavano risorse, anche quelle non pagate, erano risorse molto preziose per la collettività, sì. Questo ha fatto crescere un cambiamento sociale di cui oggi vediamo alcuni effetti, magari non saranno sufficienti, perché le donne hanno molta strada ancora da fare se vogliono, però un cambiamento grosso c'è stato, partendo dal riconoscimento delle risorse che le donne potevano dare, che non erano così scontato precedentemente. No, assolutamente. E invece oggi comincia a essere quasi, non dico scontato, ma insomma molto più accettato e visibile. Allora, il problema degli anziani è che da molti punti di vista l'anziano dopo la pandemia conta sempre di più perché in fondo per molte ceti sociali l'anziano è quello che è più ricco relativamente, sì, ma infatti perché è quello che ha più facilità. Ci sono pensioni che sono molto più alte degli stipendi, ad di buste paga, di persone che sono più pensionati non sono. Ma anche per le pensioni minime è l'anziano che riesce addirittura a capitalizzare i risparmi più dei figli che hanno, i nipoti da mandare a scuola, da vestire, eccetera, eccetera. Per cui l'anziano, anche nei ceti sociali meno, non proprio quelli inferiori, ma insomma quelli meno alti, ha una grossa chance di esistenza. Si pensi al mercato per gli anziani. Il mercato dei consumi degli anziani sta diventando un mercato con la M maiuscola. Assolutamente sì. Allora, non si sono capisce, quelli che si possono permettere. questi sono i primi esempi di aggregazione di anziani su concetti anche un po' diversi rispetto al passato, ma sono esempi molto importanti a mio avviso perché mettono in luce che se l'anziano vuole un ruolo migliore deve dare qualcosa, oltre che ricevere. Certo, se è al minimo delle pensioni è più quello che deve ricevere che quello che può dare, questo è logico, ma anche al minimo delle pensioni a volte gli anziani possono dare. Quante donne col minimo di pensione non danno una mano ai figli, uomini col minimo di pensione che hanno magari la macchinetta, quante volte portano l'amico a fare una visita medica? Ma infatti questo senza dubbio. Noi dobbiamo mettere bene in vista la capacità di produrre risorse anche dei più poveri, non solo di quelli che più possono, ma anche dei più poveri. Perché? Perché il soggetto anche povero che dimostra di dare delle risorse ottiene più facilmente le risorse in più che gli servono. È più contrattuale con lo Stato, è più contrattuale quello che dicono loro, cioè noi vogliamo esserci nei tavoli in cui si discute, ma per esserci devi portare qualcosa. E se non c'è questo qualcosa da portare, la posizione è sempre debole. Invece oggi comincia a essere possibile nel piccolo, ci vorrà tanto tempo, ma il welfare produttivo, cioè quello in cui il soggetto che riceve perché ha bisogno è anche in grado di dare, magari in modo molto minore di quello che riceve, per carità, però di dare, è un soggetto sociale molto più forte e anche più soddisfatto, perché non è a dipendenza di quello che deve ricevere, no, è molto più adatto a contrattare una qualità della vita migliore. Assolutamente sì, infatti stavo riflettendo su quel che diceva, prego. Su queste cose mi trovo raggiante, perché? Perché ho in mente di portare avanti un progetto e stiamo valutando anche con l'Università di Padova, perché vogliamo trasmettere il nostro sapere, il nostro essere artigiani, il nostro essere imprenditori, ai giovani magari, partendo dalle scuole medie oppure elementari, far capire che non è la cultura e l'arte dell'artigiano va salvaguardata, va insegnata. Ecco, questo è il nostro ruolo importante sociale da trasmettere. Ma se trasmesso in un modo costruttivo, in modo positivo, anche il ragazzo
si entusiasta a dire ma come? Non è più un lavoro denigrante, è un lavoro che ti dà soddisfazione, che ti dà un qualcosa, che ti fa essere qualcosa e soprattutto salvaguardare le nostre conoscenze, le nostre sapienze che sono importanti. Guardate che l'arte artigiana è un valore nazionale e dobbiamo salvaguardarlo, correttamente naturalmente. Ecco, questo dovrebbe essere un impegno nostro nella società dei giovani. E quindi la memoria, no, la memoria e la cultura, professore, sostanzialmente. Prego. No, io volevo ricordare un fatto molto banale, a parte che nei consigli di amministrazione l'età media non è certo quella dei giovani, perché l'età media è molto, molto alta nei consigli di amministrazione, cioè nei luoghi in cui si decide dal punto di vista economico sono più gli anziani che i giovani che decidono. Questo non avviene nei tavoli con lo Stato, ma avviene da parte di quelli che gestiscono grandi società. A parte questo, e quindi si vede che il ruolo sta cambiando e ovviamente cominciano quelli che sono più liberi di cambiarlo, ma sostanzialmente il prossimo futuro sarà fatto di chi è in grado di scambiare e per scambiare devi portare qualcosa in mano. Sì, giusto, bravissimo, quindi in uno scambio deve essere valutato questo, ti do, ricevo oppure in cambio ti do. E questa è una lezione che i giovani non hanno ancora capito però e che lui invece ha citato adesso molto giustamente. Perché? Perché io faccio sempre l'esempio che ho sempre fatto ai miei studenti. Perché nel Veneto ci sono aziende che vengono comprate dagli stranieri e poi restano qua e non vengono spostate come qualcuno fa qualche volta impropriamente in qualche paese per le abilità che ci sono. Ma perché la forza lavoro è qualcosa di più del costo che ha mantenere questa forza lavoro, perché ha delle capacità e delle qualità. Io ho assistito a centinaia di casi di aziende, si pensi alla meccanica fine dell'Alto Vicentino, che vengono comprate dagli stranieri, mandano l'amministratore delegato loro, dopo un po' dicono no, è meglio che fate voi, e lasciano l'azienda come era prima. È verissimo, sì. Perché? Perché la produttività non è data solo dal costo basso del lavoro, è data in moltissimi settori anche dalla qualità della forza lavoro. Questo infatti dicevo le abilità acquisite. Allora, cioè gli anziani sono come un'azienda che viene non riconosciuta come qualità della forza lavoro e un po' alla volta dovranno imparare non a chiedere, ma a dare per ottenere. Per dare per ottenere però bisogna che le loro capacità di produrre risorsa siano riconosciute. È un po' lo stesso percorso che hanno fatto le donne. Certo, sì, quando le donne hanno cominciato a dire ma come scusa io sono capace di farla sta cosa, dammi in cambio, e a quel se la punto vuoi, hanno cominciato a fare carriera di più di prima. Non dico che sia equa, anche se ancora c'è tanto percorso, soprattutto remunerativo da fare. C'è ancora da fare, ma il percorso è segnato. Cioè gli anziani oggi sono in grado di erogare, per esempio, la saggezza delle scelte economiche, cosa che i giovani spesso non hanno, perché non hanno l'esperienza. Quando io sento una dirigente donna che dice sì, quella mi ha detto che dovremmo fare diversamente, però io con 20 anni di esperienza lo so che non funzionerebbe e evito di fare quella scelta. Allora vuol dire che una ha aggregato nella sua esperienza non solo la capacità di fare la pratica, ma anche il motivo per cui si deve fare in un certo modo. E lo stesso vale in tutti i settori. Però bisogna che ci sia una cultura che cambia e si può cambiare anche sul welfare. Cioè l'aiuto va dato, ma sempre dando lo spazio a chi riceve l'aiuto di dare qualcosa anche lui. Chiarissimo. Questo è molto importante. Con questa riflessione dobbiamo chiudere la nostra trasmissione perché siamo giunti al termine, quindi io ringrazio il coordinatore di Cupola, grazie di averci dato questi diversi spunti di riflessione, a lei professore di averli analizzati, approfonditi e comunque aver fatto delle provocazioni molto importanti che devono essere accolti poi dalle istituzioni, perché naturalmente quella è la fase successiva.
Vi aggiorneremo a questo punto, cari telespettatori, su quello che avverrà in proseguo, naturalmente, sperando che ci siano dei passi avanti, perché abbiamo visto che la società comunque è cambiata radicalmente.